FEMMI TUTTI A MERDA E LA RAFIGA! La prisa cazzo, le casse, dammi tutti i sogni! Ma che tagliate che è la prima volta che gli metto gli occhi addosso? Questi mi hanno rotto il cazzo. Si sono allargati. Mi porta i sordi. Il suono è merda. Sarvi, non mi fai le sorprese, mi devo preoccupare? Ho detto, non chiamate quando sto trucco! Chi sono quelli? Scusa papà, scusami tanto. Ma che stava giocando la squadra? Domani fanno una guerra. Non ci hanno vietà per nessuno. A MERDA! Allora tu non hai capito di chi stanno a parlare. Sono due assassini. Io sono caronte. E ora fanno il gioco della verità. Ma che cazzo sta succedendo? GUERRIERI! OBSERVACI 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 Grazie.